Eccoci con il sindaco Ada Tofolon. Io ho sentito prima che qualcuno la chiamava sindaca e io volevo iniziare su questa cosa un po' leggera. Lei preferisce sindaco o sindaca? Lo ritiene un punto importante dal suo punto di vista o la sua visione dell'essere donna? Indubbiamente sindaca qualifica e identifica, diciamo, l'essere donna e quindi da questo punto di vista mi fa piacere. Dal punto di vista della funzione, il sindaco rimane la denominazione della funzione. Perciò non si offende se qualcuno la chiama sindaco? No, non è. Io penso che queste cose la normativa attualmente non le prevede, anche se i linguisti non sono ancora del tutto concordi in questo, perché come insegnante di lettere, nonché laureata in storia della lingua, un po' di linguistica l'ho macinata. Però oltre alla norma, a cui tanti si appellano e ne fanno un discorso ma la stessa Accademia della Crusca su questo è più possibilista. Io credo che si arriverà alla sindaca quando ci saranno tante donne sindache e quindi sarà poi l'uso, come sempre succede nella lingua, a imporsi, però ci vorrà del tempo. E la parità di genere c'è ancora? No, ma proprio la lingua è un fatto così che procede in questo modo. So che ci sono delle colleghe, come la collega Silvia Conti di Quarto d'Altino, che per decreto, però lì è necessario un decreto, ha diciamo, previsto l'appellativo di sindaca nel suo comune, in tutti i documenti, eccetera. Allora, io non sto pensando a questo perché ci sono anche degli atti, delle implicazioni in questo, però insomma è stata coraggiosa. Allora, rientrando un po' su quello che è successo stasera, il primo consiglio comunale per lei come sindaco, l'emozione, l'ha già detto lei nel suo discorso, c'era ed è anche bene ed è giusto, guai se non fosse così. Lei penso che il suo ruolo sulle associazioni l'abbia aiutata molto su questo risultato che io non vedo poi così sorprendente come ho sentito dire o altri magari pensano o anche i suoi avversari hanno detto dobbiamo ancora capire il perché. Se non l'hanno capito vuol dire che era giusto forse che andasse così. Al di là di questo, lei pensa che con l'opposizione, visto le due assenze stasera, ci possa essere dialogo? Pensa invece che questo non avverrà? No, sono convinta che ci sarà dialogo, non ho motivo di credere che l'assenza sia un segnale di mancanza di dialogo, almeno finché non mi si dimostra il contrario. E quindi credo che è stato così anche illustrato il ruolo che intendono svolgere le minoranze. E da parte mia c'è stata e anche da parte del capogruppo una precisa dichiarazione di apertura, quindi confido in questo. Un'ultima cosa, è stato difficile fare la giunta e scegliere vice sindaco perché insomma penso che di persone meritevoli ce n'erano più di una e fare scelte so che non è mai facile. Alla fine contenti tutti? Sì, è stato facilissimo scegliere, cioè è stata anche una decisione abbastanza tutto sommato rapida, insomma in pochi giorni noi avevamo definito, naturalmente in base alle prerogative e competenze di qualcuno. Allora sembra quasi che magari l'avevate prevista allora questa vittoria, avevate già in testa i nomi? A dire il vero, quando si corre per un impegno del genere è chiaro che si corre per prevedere una vittoria e non certamente per perdere e quindi si fanno dei pensieri, però non avevamo. Perciò avete messo la scaramanzia da parte, insomma. Tutti alla parte, sì. Allora io ringrazio il sindaco, anzi la sindaca Ada Tofolon e buon lavoro. Grazie a lei.